Topolino, io ti prendo di mangiare il topo. Non fate di mangiare. Adesso ti prendo. Torna indietro, voglio mangiare il topo. Ti prego, non rimangiate i topi bianchi. Ti prego, li scongiuro. Li scongiuro. Ok? Ok. Bene. Grazie il topo. Prego. E questa è la fine. In poco tempo il topolino sta guardando il giornale. Sì, è vero, sta guardando il giornale. o fare il profumo il profumino il formaggio di mangiare il gatto è il dopo